Da una classifica del Sole 24 Ore, la Marca è una delle province più sicure in Italia. Come se lo spiega lei? Ma io me lo spiego per il fatto che io ogni giorno mi scontro con questa realtà, nel senso che purtroppo la cultura della denuncia è quasi inesistente. Ad oggi ci sono delle persone che comunque vengono prese di mira con furti, anche semplicemente aver scassinato una porta, una finestra, e non denunciano il fatto, cosa che noi cerchiamo sempre di far capire, che non denunciando il fatto poi escono queste classifiche dove sembra che sia tutto rose e fiori, ma purtroppo non lo è così, quindi la percezione della classifica è una percezione diversa. I risultati dell'indagine del Sole 24 Ore non corrispondono alla realtà. È scettico il presidente Christian Demma dell'associazione Furti in Corso, gruppo social con quasi 18.000 like sulla propria pagina, diventato una vera e propria libera associazione di cittadini per la sicurezza partecipata. Diversa dal controllo di vicinato, l'associazione Furti in Corso è presente in 5 comuni della Marca, dove le famiglie pagano una quota per avere il proprio quartiere sorvegliato dai vigilantes privati. È presente ufficialmente a Roncade, a Silea, a San Biagio di Callalta, a Carbonera e a Casier, dove ormai possiamo anche tirare un pochino le somme e, visto il successo che c'è stato, un abbassamento notevole degli interventi dei furti in questione. Furti in Corso da metà novembre entrerà a regime anche a Ponzano con il patrocinio del comune. Ma partirà dopo la prima riunione, quindi dopo la prima decade di novembre partirà ufficialmente il patrocinio con Ponzano Veneto. Osservare la presenza di auto e di persone sospette che stazionino in atteggiamento di osservazione e di attesa, segnalando nelle chat tutto quello che accade nel territorio, ma non solo. I cittadini su base volontaria e in futuro anche a Ponzano potranno versare una quota partecipativa per la vigilanza di un istituto privato. Nelle ore notturne una pattuglia presiederà le strade del paese.